Occhio, concettato, piccolino 5, 4, 3, 2, 1, vai Sinistra 3 lunga e gira per 30 Arrail destra 3 meno In sinistra 3 taglia per sì Destra 2 In sinistra 2 apre Destra 3 più gira e apre 20 Sì Destra 2 più In sinistra 2 taglia sì Destra 2 In sinistra 3 più sì Al cartello destra da dentro Sacrifica per destra 2 In sinistra 2 gira e apre Destra 3 In sinistra 2 lunga e gira In sinistra 3 più apre 20 Sì Destra 2 più Destra 2 più apre Sinistra 4 30 Sinistra 3 più dentro In sinistra 2 gira e apre Taglia 40 In sinistra 2 più apre 30 Ai paletti sinistra 2 gira e apre Ai paletti sinistra 2 gira e apre pulito Destra 3 meno due tempi 10 Destra 4 meno 80 Sinistra 4 meno Sacrifica sinistra 3 per destra 3 per destra 3 più apre Taglia sinistra destra 4 Vai vai Sinistra 3 lunga In destra 2 più spigolo sinistro Apre 50 Al rail sinistra 3 chiude e poi apre 100 Pulito Taglia sinistra 5 Sinistra 4 meno chiude 3 E apre chiude 3 E apre In destra 3 più Sacrifica destra 2 più Per sinistra 2 apre In destra 2 più Occhio uscita Al muro destra 2 In sinistra 2 10 Destra 2 apre In sinistra 3 più Spigolosi destro In sinistra 3 meno Apre In sinistra 4 Apre 50 Al rail sinistra 4 meno 40 Destra 2 gira e apre Spigolosi destro 20 Sinistra 3 più Dentro sì Per destra 4 Sinistra 3 10 Sinistra 3 In sinistra 3 più A cantello destra 2 gira e apre Per sinistra 2 più apre In destra 3 Per sacrifica sinistra 3 meno lunga lunga due tempi apre Destra 2 più gira apre In sinistra 3 meno lunga due tempi apre In sinistra 3 meno lunga gira e apre Per destra 4 meno gira Apre sul dosso pieno 30 Sinistra 4 meno dentro 50 Al palo destra 3 meno gira e apre Al palo sinistra 2 Al palo sinistra 2 apre A cancello destra 4 meno apre 50 Ai cartelli destra 4 Ai cartelli destra 4 Ancora destra 4 In spigolo sinistro Diventa sinistra 3 più lunga due tempi Apre Per destra 4 30 Spigolo destro per sinistra 4 dentro 40 Destra 3 In sinistra 3 meno lunga diventa 3 Apre Taglia sinistra 4 più In destra 4 50 Attenzione Shikan entra da destra 20 Pulito Sacrifica al palo destra 4 meno Attenzione attenzione che c'è Barniera E' interno Destra 3 Interno Interno In sinistra 3 più apre Per sinistra 3 dentro In destra 4 Taglia sinistra destra sinistra 4 Sacrifica a spigolo destro Per sinistra 3 più Ritarda destra 3 meno In sinistra 4 Luca in gira 20 Al palo destra 3 meno lunga lunga e gira e apre Sacrifica Sacrifica accenno destro per sinistra 3 Destra 4 50 Taglia destra sinistra sacrifica per sinistra 2 più In destra 2 più In sinistra 4 apre 20 Sacrifica sinistra 4 meno Per sinistra 4 meno Per destra 2 più In sinistra 3 apre 40 Sinistra 3 meno In spigolo destro Per sinistra 2 più gira Pulito Destra 3 apre Destra 4 meno lunga e gira Sinistra 5 Sinistra 5 In sinistra 4 dentro Per destra 3 più In sinistra 3 apre 50 Al muro sacrifica Destra 3 meno Per sinistra 2 gira In destra 2 più apre 50 Per destra 4 meno lunga e gira